Y baila, baila sin pararse, sin cargarse, como mi amor por ti. Y baila, baila sin pararse, sin cargarse, como mi amor por ti. Y baila, baila sin pararse, sin cargarse, como mi amor por ti. Y baila, baila sin pararse, sin cargarse, como mi amor por ti. Yeah, man. Eccoci di nuovo in studio, penalty, tutto il calcio di cui il calcio vero non parla mai, puntata pasquale, abbiamo qua due belle uova insomma, che simboleggiano questa bella atmosfera pasquale. Anche per te c'è una ricorrenza fissa, no? Perché la giornata della Pasqua la dedichiamo agli amici che amano il calcio. Tu sei un amico di penalty, sei un uomo che ama il calcio. Ci guardiamo adesso il quadro di Alessio Patti dedicato alla prima categoria e poi parliamo su questa categoria che insomma è una categoria importante, no? Perché molte società importanti si sono ritrovati a doverla giocare e spesso e volentieri con alterne fortune insomma, hanno fatto sì che questo campionato avesse incertezza fino alla fine. Sì. Guardiamoci il quadro di Alessio Patti. Grazie Ettore, procediamo a fare un quadro completo degli 8 gironi di prima categoria che in questa giornata pasquale si sono fermati come tutti gli altri campionati. Nel girone A la lotta tra Nuova Sancis e Sparta Palermo continua. La Nuova Sancis ha riposato la scorsa settimana, lo Sparta Palermo ne ha approfittato per vincere 3-0 sull'Avvenire e portarsi a 48 punti, meno 1 dalla capolista. Nell'ultima giornata quindi la Nuova Sancis sarà costretta a vincere per coronare il sogno promozione. Per quanto riguarda il girone B la situazione è analoga, la lotta tra Prizzi e Bolognetta continua e si concluderà nell'ultima giornata. Il Prizzi ha un punto di vantaggio sul Bolognetta, ha pareggiato per 0-0 nel big match contro il Bagheria, il Bolognetta ne ha chiaramente approfittato per rosicchiare 2 punti importantissimi in vista dell'ultimo turno del 12 aprile. Per quanto riguarda invece il girone C, il girone D e il girone E la situazione è un po' diversa. Avevamo già nelle scorse settimane la vincitrice del campionato. Per quanto riguarda il girone C, come potrai aiutarmi tu con la schermata, la Polisportiva Palma, chiedo scusa, è già promossa, pareggia per 1-1, mentre il Canicattì vince per 6-1, quindi nei piani alti è già tutto deciso. Nel girone D il Barcellona Pozzo di Gotto ha concluso un campionato strepitoso, vince per 5-2 sullo Sfarandina, aumenta i punti di vantaggio sulla seconda a 13, ma chiaramente è più una questione di prestigio che altro, perché la squadra messinese ha già conquistato la promozione nelle precedenti giornate. Nel girone E il Camaro aveva conquistato la promozione con 2 settimane di anticipo rispetto alla conclusione del campionato ed è stata chiaramente una promozione anticipata provvidenziale, in quanto nella penultima giornata ci sarebbe stato lo scontro Camaro Atletico Taormina, ovvero prima contro seconda. Si conclude per 2-2 e poi con la festa dei tifosi del Camaro. Nel girone F festeggia il salto di categoria Ladrano, vince per 2-1 contro il Calatabbiano e chiaramente senza guardare gli altri risultati ottiene la promozione. Il Belpasso comunque viene sconfitto per 2-1 dalla Gira e viene risucchiato addirittura nella lotta per terzo, quarto e quinto posto, perché il Cometa Biancavilla viene pure sconfitto, il Calatabbiano sconfitto dal Ladrano come poc'anzi detto, e il Milo vince, si porta a 48, sono 4 squadre in 3 punti per la lotta playoff, e si inserisce anche nella lotta per il quinto posto la Russo Sebastiano che con il 2-0 alla Real Tremestieri sale a quota 46 punti, meno 2 dal Milo. Nel girone C basta un solo punto, nel girone G chiedo scusa, basta un solo punto al Real Paternò per ottenere la promozione sul Megara Augusta, che nonostante la vittoria per 2-1 sul Carlentini rimane a 3 punti di distacco dalla squadra catanese. Bene lo Sporting Eubea che vince per 6-1 sul Militello, e vittorie anche per Palagonia 6-1 sul Kennedy e per i Lineri.
Nel girone H tutto già deciso, come abbiamo detto nelle precedenti puntate. La New Team Ragusa vince per 3-0 sull'Ellenica, che con questa sconfitta retrocede matematicamente in seconda categoria, e stacca ancora di 18 punti la Florenzia, che si riprende dopo un periodo negativo e batte per 4-3 in un pirotecnico 4-3 l'Avola. Marina di Ragusa comunque ancora tallona la squadra seconda in classifica con un punto di distacco. New Pozzallo quarto a 44 punti e Real Biscari a 41, al momento giocherebbero i playoff. Ti rimando la linea, Ettore. Per quanto riguarda il campionato di prima categoria è tutto, ancora auguri di una felice Pasqua. Grazie Alessio, come al solito sempre puntuale nei suoi commenti. Campionato di prima categoria, l'abbiamo già anticipato, molte realtà che hanno disputato campionati più importanti si sono trovati un po' impelagati in queste categorie basse, che vincerli non è mai facile. Sì, perché vedi, questi sono i campionati che a me mi fanno ricordare tantissime cose, indubbiamente. Cioè è il mio calcio, signori miei, è il mio calcio, il nostro calcio. Ne hai vinti tanti direi di questi campionati. Direi il nostro calcio. E in prima categoria appunto nel girone che ci interessa di più in un certo senso, nel catanese, provincia, il Belpasso, bellissima realtà degli anni anche precedenti. Ladrano, un'altra bellissima realtà. Calatabbiana. Anche il nuovo Mascolocia, tutto sommato, che ha dei precedenti non indifferenti, e tante altre. Credo che ci sia anche il Biancavilla, un'altra realtà. Cometa Biancavilla ha fatto un bel campionato. Un bel campionato, quindi un campionato diciamo di buon livello, se vogliamo dire, un campionato che quest'anno ci ha fatto un po' emozionare, è vero. Questo sì. Tra l'altro nella provincia di Ragusa, la New Team Ragusa, che il prossimo anno disputerà il campionato di promozione, ha vinto il campionato di prima categoria con tante settimane di anticipo. Tra l'altro creando anche un piccolo problema, perché il prossimo anno Ragusa avrà il Ragusa storico e il New Team Ragusa, quindi anche questa è la dimostrazione che spesso e volentieri l'unione dovrebbe fare la forza, ma in questo caso non succederà. E nel Ragusa storico, che io tu sai, ho vissuto nell'86 anche con Gigi Bodi e via discorrendo a Ragusa nell'interregionale, e ho incontrato 2 o 3 mesi fa a Mascalucia Tuccitto, che è centrocampista straordinario, e Cesare Sorbo, direttore sportivo. Quindi che abbiamo avuto ospite un paio di settimane fa. 2 figure importanti, 2 amici miei oltretutto, e gli auguro veramente che il Ragusa risalga finalmente le categorie che gli competono. Ma ci sono voci soprattutto su Ragusa che vedono un avvicendamento nella zona, diciamo, dirigenziale che un po' spiazzerà molti. Ettore, vede che Ragusa è una grossa realtà, Ragusa è grossa, è un grosso centro vero. che merita la Lega Pro, veramente, l'ha fatta negli anni precedenti di Stefano Musumeci e tanti altri personaggi importanti, quindi mi auguro veramente che finalmente sia nelle alte sfere. Il grande problema, e credo che anche tu lo ammetterai, è la mancanza di continuità, cioè la continuità nel creare un progetto che duri, non dico nei secoli perché è un po' esagerato, ma almeno un decennio, no? Perché una società non deve pensare di vincere un campionato e poi l'anno successivo soffrire in maniera pazzesca. La continuità poi dopo dà stabilità a tutto l'ambiente. Esatto, e credo che purtroppo molte società, non dico molte, ma alcune società sono fallite purtroppo, anche prima di iniziare. Vedi Valverde, Mister Bianco durante il campionato, ma non ci meravigliamo, perché altrimenti abbiamo parlato addirittura di una grossa società di Serie A che è fallita il Parma. Su questo stendiamo quasi un velo pietoso. Quindi io direi che i dirigenti debbano attenzionare, prima di programmare, prima di buttarsi nel calcio. Insomma, se hanno dei fondi giusti, di capire bene, se no tanto male, fanno solo settore giovanile, non è successo niente. È vero, è vero. Ci dobbiamo fermare, tra poco rientriamo per l'ultima parte del nostro programma e come già avevo anticipato parleremo di un emozionante finale mondiale. Ci vediamo tra poco.